10 5 4 3 2 1 vai sinistra 3 lunga e al cartello sinistra 5 sinistra 5 40 il paletto destra 4 paletto destra 4 intornante destro intornante destro sinistra 5 50 cartello rovescio destra 5 30 e all'oliva sinistra 5 vai oliva 5 vai 40 sinistri a rail sfiera destra sfiera sinistra e al cartello destra 4 questo cartello destra 4 sinistra 5 destra 5 sinistra 5 al cartello 20 e al muro sinistra 3 subito ritarda destra 3 e al rosso destra 2 30 paletto destra 3 in attenzione tornante sinistro 3 o ci vuole dietro 3 in attenzione tornante sinistro bravo 20 sinistra 4 20 accendo destro 30 destra 4 taglia 30 sinistra 5 sinistra 5 in ganna per tornante destro tornante destro qua 20 destra piena 50 cartello rovescio sinistra 4 20 sinistra 3 20 e a rail destra 3 lunga per sinistra 5 vai 5 vai 20 accendo destro in accendo sinistro 20 e alla stradina sinistra 3 stradina 3 in destra 4 30 destri e a fine rail 50 molta attenzione la zebra ritarda sinistra 2 su ponte e al cartello sinistra 2 50 e a rail sinistra 3 e al cancello destra 3 lunga 3 e destra 3 lunga al cancello 10 destra 4 in sinistra 4 10 sinistra 3 3 questa 10 destra 5 vai 50 e a fine muro sinistra piena 30 e a fine rosso destra 3 rosso destra 3 50 al pallo sinistra 5 30 pallo 5 30 al pallo destra 3 chiude in sinistra 2 2 questa e accendo destro 20 e ritarda destra 2 in sinistra 2 50 destri e al muro sinistra 4 100 muro 4 100 e a rail destra 4 vai 20 cartello restra 2 10 scusa sinistra 3 20 sinistra 3 ancora 30 e al palo destra 3 palo destra 3 10 sinistra 4 in destra 4 all'albero diventa 3 destra 4 all'albero diventa 3 10 destra 3 10 e sinistra 3 20 e alla casa sinistra 3 chiude 3 chiude in accendo destro 10 sfiora destra sfiora sinistra subivio destra 5 20 alla palma destra 4 5 lunga sfiora il paletto sinistra a rail destra 5 30 tra le case 20 e a fine rail destra 5 50 e al cartello destra 4 lo speckio chiude 2 chiude 2 questa ricordatela 40 paletto sinistra 4 10 a rail sinistra 4 e al cartello gira 4 4 ancora 30 accendo sinistro 20 e tornante sinistro 20 e tornante sinistro 20 destra 4 fai scorrere al palo diventa 2 palo 2 2 qua 50 sale a rail destra 5 in sinistra 5 sconnesso 5 in sinistra 5 sconnesso 20 accendo destro lascia allo specchio destra 2 chiude in sinistra 2 lunga 50 a rosso sinistra 3 20 3 20 e accendo sinistro 10 a rail destra 3 scendo sinistro 10 a rail destra 3 e destra 4 lunga in sinistra 5 4 lunga in sinistra 5 10 destra 4 20 al bianco sinistra 2 bianco 2 30 a rail sinistra 3 rail sinistra 3 in destra 3 no in sinistra 3 3 questa 30 e al muro destra 4 in sinistra 2 lunga 4 in sinistra 2 lunga 2 lunga questa in destra 4 lunga 20 a rosso e a rail destra 3 rail destra 3 qua in sinistra 2 20 2 questa 20 sinistra 5 e al cartello destra 5 50 cartello rovescio sfira sinistra e sfira destra 30 e a rail tornante sinistro rail tornante sinistro qua tornante 80 80 cartello destra 4 in sinistra 5 40 e a rail tornante destro rail tornante destro in fine prova bravo bravo Mirko buona ho Grazie a tutti. Grazie a tutti.